Andiamo avanti con una cantante, una cantante che è stata selezionata attraverso l'ascolto di questo CD per il prossimo Dubidubidu 2014, il decimo festival radiofonico delle voci jazz italiane. Sto parlando di Antonia De Angelis, il gruppo di cui fa parte è il One Trio, formato oltre alla cantante Antonia De Angelis e anche da Walter Pignotti alla chitarra ed Emiliano Macrini al contrabbasso. E in questo CD intitolato Summer Ballads hanno anche uno special guest che è il sassofonista Mike Rossi, veramente un musicista di una certa importanza che dà un piglio particolare alle sonorità di questo gruppo. Il One Trio featuring Mike Rossi in questo CD Summer Ballads ci propone delle interpretazioni veramente gradevoli di grandi successi del passato e stasera ci ascolteremo l'interpretazione di Black Caffi. Buon ascolto quindi con il One Trio per la voce di Antonia De Angelis. I'm feeling mighty lonesome, Heaven's like a wink, I walk the floor and watch the door and in between I drink black coffee. mi piace per la visione eindice al Doctor Pignotti alla chitarra. I'm talking to the shadows One o'clock to four Lord, how's low the moments go When all I do is pour a black coffee Since the blues catch my eye I'm hanging out on Monday My Sunday dreams to try To try Now a man is born to go, I love it A woman's born to weep and fret To stay at home and tend And all her past regrets Can't coffee and sing Morning of the morning And morning of the night And in between it's nicotine And not much hurt to find I have black coffee Feeling low as the ground Yeah, it's funny crazy I've been sweating for my baby To maybe some around Some around, some around And I can't see You don'tench And I can't see Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.